Il casco è una bellissima donna che per il momento non c'è perché ho un amico che devo dare un passaggio. Il casco. Il mio casco blu. Lei. Valentino. Mugello. Anche io. Costiera Livornese. Il vomito di Livorno. Mugello. Il circuito che mi piacerebbe percorrere è il Salmo Adriatico. La Riviera Adriatica. Il cavatappi di Laguna Secca. Io fado dove va lui. Pista del Mugello. Allora, circuito Laguna Secca e la strada sicuramente Ocean Road Australia. Moto Mondiale di Valencia. Assen tutta la vita. Gran Premio d'Italia. In questa moto in Europa il Caponordo. In America la Road 66. Sul Tirol. Montagna. Sicilia. Parisi. Parisi. Los Angeles. Si come no? Ce ne stanno due. No, blu do. Dai. Uissi. Mi regge? Prova. Tante... Si fa la prova con la onda. Eh. Guarda, guarda, guarda. Ti devo dare un passaggio. Va bene? Mi spiega che mi sto uccidendo la gamba. Ok. Glielo dici te dove vuoi andare? Quando lui ti fa la domanda? Grazie a tutti